io freno bene perché ho paura ma scendere va che una cagata qua e là in fondo che c'è quel pezzettino voglio salire che è stata tosta qua voglio vederti giù la chia che rugga voglio vederti la in mezzo che sassi il vicino che c'è sotto poi magari è e vergine vieni subito nello stesso adesso buttati intanto che arriva a spanti dai intanto quando senti che apre il montese tu scendi così a metà senti cosa ne viene fuori esatto è come l'universo mi piace il caos dai dai buttati tanto non salgono aspetta che scendiamo 3 2 1 via cosa ti ho detto preciso l'ho fatto partire sapevo che partiva a spanti vai vai agisci forte le ho detto forte le ho detto le ho detto le ho detto le ho detto Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.